volevo fare questo video un po importante per me e praticamente dedicare questo video a candy che praticamente è il mio cane e non c'è più da ormai oggi quasi più di una settimana lei è morta il 10 di settembre io sono stata assente quasi due settimane ma anche prima diciamo di quello che è successo e adesso per me è un po difficile continuare un po a fare i video però cercherò di diciamo di andare avanti e ovviamente di essere come facevo prima che faccio facevo video alle redi vertenti però questo video è solo dedicato a lei volevo ricordarla così e metterò qualche clip sia foto che video degli ultimi video che avevo fatto prima che lei non c'è più e poi ovviamente tutte le altre foto tutti gli ricordi che abbiamo che che ho fatto con lei per chi mi segue da un bel po credo che ha già visto tutti i video in questo canale e niente volevo volevo fare questo video scusate l'assenza di questi giorni adesso riprenderanno piano piano i video in quelli che avevo già registrato li metterò e quelli che dovrò registrare ovviamente li vedete piano piano comunque niente vi lascio le clip vi lascio le foto e spero che questo video vi piace spero che molte persone sanno cosa vuol dire avere un animale detto questo vi lascio il video e noi ci vediamo al prossimo ciao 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 dammi la zampa dammi l'altra dammi l'altra zampa dammi l'altra zampa e ti do il biscotto aspetta vai su una e l'altra fai una fai prima una dammi la zampa di là no sei seduta ti prendi uno biscotto bravo ma magari se mangi bene magari se mangi bene questo bimba che bello questo bimba con il fiocchettino guarda che bello il fiocchettino guarda che bello il fiocchettino che bello fai anche così papiun dai si figa così fammi vedere come si figa guardami dai bimba che fai guardami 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 Sì, sono l'asso. Sì, sono l'asso. Baby! Vieni? Pic! Pic, pic, pic! Shhh! Così fa tu guà! Guaraguà! Guaraguà! Tu da! Sì suesso trope!! Così ca poi ha v already años Pozzagcalcos Il resto There TheMore Sì bucat lo TC Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501